Ma io cosa c'entro tra tre pietre miliari? Tu non c'entro tra tre pietre A me me le tirano a prescindere Non si fa così Tieni ragazzo Ma devi sventare o far sempre con il vino? Io sono geloso Perché tu fai sempre questa cosa Ecco perché non paghi mai il caffè E certo Anche perché sono gelovesi Io sono scorsesi Ah sì, veramente No, sono galleggi Grazie ragazzi, per semplificare la vita Ho scritto quello che dovete aggiungere Vogliamo fare una prova o che se ne frega? No, dai che prova Io vorrei salire su te La base Che con te mezz'ora sarei il capo dei banditi L'ho scritto come parlo io Prima io sono piccolo Tocca a me giocare con te Sono lo sceriffo io Sono lo sceriffo io Bravo, bravo Michael Bravo Ma chi l'ha scritta? Tu? Ma cos'è questo? Albert Telly Ma tu hai cantato questa schifezza? Albert Telly Naturalmente, naturalmente Non abbiamo venduto più di due milioni di pubblici Allora non è più una schifezza Allora io parlo con la musica Quando lo dico io? Tutti in coro Furia Taccatà C'è un momento stop E poi come va? No, non dovete sbagliare Marco Adesso, show do male Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Fulia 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 no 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 e mangiare il suo pello, un zero e il pezzo è FURIA! FURIA! CHATCHATCHAT! FURIA! CHATCHATCHAT! FURIA! CHATCHATCHAT! Nel mio padre è salito di un uomo, e non è un uomo che serei, il tuo cuore è il mattino! Se non si sapevo di un uomo, come me lo so fare con me, solo lo so è il tuo uomo! Ma tu si è giusto, sono il tacco dei banditi Fogliò che riparino, ma sono oratista, anche il prego Puglia a cavallo del West, che lavo il vento in passaggio E cosa ridame bene, un poco succedere Viva la furia del West, tipo il vento in palazzo E scontri la mia e la bando, puglia, un battito Fuglia, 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 Fuglia Siamo la mia e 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 i banditi Siamo io, sono il pizzo amico, ma sono il faglio, ma sono il faglio, ma sono il vento in palazzo, ma è il trattore che sire Ma tu sei deciso, sono il campo che i banditi Fanno la fine di voglio Ma se vuoi assistare anche noi C'è un po' Un iangavallo del West che va più forte di te Ma un paquero di te lo sennò non cambia Un iangavallo del West che vede solo a te E' un iangavallo del superiore di te Un iangavallo del West che vede solo a te Viviente quarteri Un iangavallo del West che vede solo a te Mortali, catrani, pancia, pancia Le cucina i scrollam, dobbiamo Un iangavallo del superiore di te Un iangavallo del Joe We all' Tag i starke Grazie a tutti!